Qua quando finisce te ne vai con calma, se ne vai, quando la macchina parcheggia là. Ti ho detto che sta quello. Tutti quelli sopra. Stanno mettendo sotto, vieni a vedere, vedi, si vede. Ehi giovanissimo, mo mettono sotto il giovanissimo, vedi. Vanno? Sì. L'hanno preso i buoi, non da me. Ma vieni da dove? Anche il buono. Che cosa Pasquale? Sinner. 3-0 il secondo set, sta giocando là. Dici che ti... Ma sta giocando, sì. Sì. Sono parto. Non lo dire che sennò ci credono tutti. A San Martino in Pensilis una Carrese dalle mille emozioni, partita con quasi due ore di ritardo, al cambio il blocco per dei controlli e proprio al cambio la svolta della gara. I giovani sorpassano i giovanotti e dopo 13 anni arrivano primi al traguardo, terzi giovanissimi. È stata una giornata lunghissima, qualche polemica, però tanta passione, tanta partecipazione e beh, insomma, abbiamo fatto tardi ma abbiamo fatto bene. C'è sempre un carro, per quello che va avanti, quello che conta più di ogni altro e quello è San Martino, è tutta la comunità di San Martino senz'altro. Tanta gente come ogni anno ha raggiunto il paese anche da molto lontano, grande dispiegamento di forze dell'ordine e volontari, come sempre entusiasmo alle stelle, c'è chi piange di gioia e chi per la sconfitta, ma resta il forte valore della tradizione. Una settimana fa ho perso mio padre, non avevo la forza di fare questa gara, poi non lo so, l'ho trovata che l'ho fatto soprattutto per mio padre e per tutta la gente del popolo, perché dopo 13 anni si meritano tutto questo. E voglio dire solo una cosa, grazie papà, questa te la dedico a te e a Mino che sta in ospedale. Grazie, perché l'abbiamo fatta dopo sì, 13 anni. Parecchi anni e ce lo meritavamo. Tantissimi anni. Sì, dal 2000. La svolta c'è stata al cambio. Sinceramente non lo so che io ero in partenza, ma come dicono i miei colleghi sì. Grazie a tutti che li leggono. Dopo tanti anni. Sì, sono 13 anni, grazie. Va bene così, per quest'anno hanno vinto loro, è giusto che dopo tanti anni festeggiano, ma solo quest'anno, perché poi l'anno prossimo sempre dietro.